La storia si ripete, ennesima giornata nera per la circolazione ferroviaria in Italia, con disagi anche nel tratto aretino. A farne le spese ancora una volta i pendolari, con ritardi e cambi di treno. Le basse temperature e la conseguente formazione di ghiaccio hanno creato difficoltà ai convogli in Valdarno. Sempre nel tratto Arezzo-Firenze inoltre si è verificato un guasto tecnico, la rottura di un binario ad uno svio che ha provocato notevoli disagi. I ritardi si sono riverberati anche sulla linea dell'alta velocità Roma-Firenze. In più, come se non bastasse, alla stazione di Arezzo il treno delle 7:15 è stato fermato con la Polfer che ha fatto cambiare convoglio ai viaggiatori a bordo. In un primo momento la motivazione sembrava riconducibile ad un problema tecnico, ma in serata è emerso che gli agenti hanno trovato all'interno dei vagoni volantini e materiale cartaceo sulla questione israelo-palestinese. Da qui la necessità di procedere con accertamenti preventivi.